O mare, mio mare, fraterno amico, sudario della mia sventura, lascio nel tuo ventre il germe dei sogni. O mare, mio mare, narrano i venti che s'udiva sotto la scogliera il grido lacerato dell'acqua e andava l'onda a spandere di schiuma la caverna dei granchi pelosi e dei polpi sonnolenti. Aveva il cielo un colore di cobalto e il mare ancor più cupo azzurro. Nel mare narrano ancora i venti, una barca rossastra fluttuava, non vuota ma gravida di punti variopinti e mani alzate a invocar clemenza al dio dell'acqua che forse s'era distratto in quei momenti. Che vi si chiuda negli occhi lo spiraglio di cielo che vedo ancora fra nuvola e nuvola, spiaggiato sull'arenile, affondato il viso nel tumulto delle onde. Narrano sempre i venti che lentamente la barca sprofondava, senza nuvola o tempesta in cielo, e una leggera spuma si stendeva sopra corpi annodati e bianche mani e nere alte nell'aria. Il mare si alzò ancora e un gorgo d'azzurro e di schiuma girò attorno alla barca e si aprì una spirale d'acqua dove si immerse quell'arca di vane speranze. O mare, mio mare, fraterno amico, sudario della mia sventura, lascio nel tuo ventre il germe dei sogni, che scavino in voi rapaci, che consumano le umane carcasse, che scavino i vostri corpi scomodi, i corpi che il Mediterraneo, gora d'un'odissea eterna, sgrava sui copiosi altari di sabbia di questo novello Olimpo. Che scavino in voi i rapaci che consumano le umane carcasse. Nudo sulla battigia ho perduto anche il nome. Ho perduto anche il nome. E sono come nessuno, è la tana del ciclope. Lodo il mio Dio prima che l'alba esploda. Persino la morte tace e offende ogni divinità in questa fossa comune, mia estrema dimora, dove nessun fiore volge i suoi petali al sole. Nella notte narrano i venti, fra quel tratto di mare e la scogliera, sommessi si sentono lamenti, echi degli antri ove guazzano i granchi pelosi e i polpi sonnolenti. Non sappiamo se sia un pianto di sirene o quello di migranti che mai arrivarono. Ditelo a mia madre, che mi sono addormentato in questa terra oltre il mare. Ditele che muoio senza pianti, come fiore abbandonato dall'umana indifferenza. Ditele che muoio senza pianti, come fiore abbandonato dall'umana indifferenza.